A fronte di un calo degli sbarchi nel 2018 sono aumentati gli stranieri in Toscana, 417.382 a cui vanno aggiunti quelli in attesa di permesso e quelli irregolari. Si arriva a circa il 12% della popolazione, il 2,2% in più rispetto all'anno precedente. È il quadro che emerge dal dossier statistico Immigrazione realizzato da IDOS in collaborazione con il Centro Studi Confronti. Una crescita che è collegata non tanto a nuovi arrivi in Toscana, ma a un duplice fenomeno abbastanza paradossale, che è che l'immigrazione in Toscana diminuisce per effetto del processo di integrazione, aumenta invece per effetto dei nuovi dati e degli immigrati di seconda generazione che sono immigrati dal punto di vista giuridico ma sono nati in Toscana e non se ne sono mai andati e non hanno altro paese diverso dall'Italia. È uno dei paradossi collegati alla mancata riforma del diritto di cittadinanza. I dati del rapporto si riferiscono al 2018 e non registrano gli effetti dei decreti sicurezza, in particolar modo della cancellazione del permesso umanitario, anche se, spiega Paletti, ci saranno. Un piccolo impatto non tanto del decreto sicurezza in sé, ma delle politiche di controllo delle frontiere o soprattutto collegate agli accordi con la Libia, lo si è avuto anche in Toscana per quel che riguarda le presenze nelle strutture d'accoglienza, CAS e SPRAR, oggi SIPROIMI, però sempre la stessa cosa rimangono, perché da circa 12.000 persone accolte alla fine dell'anno scorso siamo scesi a 7.600 quest'anno. Le conseguenze degli accordi con la Libia sono fotografate in questa immagine del rapporto, un aumento dei morti in mare. Ma qual è la prima esigenza di chi arriva? La prima cosa è la sicurezza. Certamente da parte che arriva qui c'è grande paura, c'è la paura di non arrivare, la paura di non essere accolto, la paura di non conoscere una nuova realtà, perciò la paura del straniero che arriva qui supera la paura di chi sta per accogliere questo straniero. Al di là del ruolo delle istituzioni, cosa può fare un cittadino comune? La prima cosa è un sorriso.